sono sopra la cascatella ma come cazzo faccio da arrivarti che è impossibile non ci passo da nessuna parte ma da nessuna parte è impossibile una volta passavamo qui sopra lì ma a piedi e con queste scatte le scatte qua ma no miseriaccia, miseriaccia, porca che sfiga ho e lì è la cascatella mortacci, mortacci è proprio lì è così è tutto E qui E qui Ora devo risalire di qua per forza Se no non mi trovate più